Aveva deciso di trasformarsi in torcia umana per amore. Non sarebbe in pericolo di vita, ma è sempre ricoverato al Grande Ustione di Padova il ragazzino di 17 anni di Oderzo, che ieri pomeriggio si è dato fuoco per una delusione sentimentale, tentando di farla finita, ma poi, fortunatamente, in un momento di rinsavimento, si è gettato tra le acque del fiume Piavon, proprio dietro la chiesa dell'omonimo paese, dove è stato tratto in salvo da un residente, attirato dalle urla di richiesta di aiuto. Gesto questo che pone molti interrogativi sulla fragilità umana dettata da una personalità particolarmente sensibile e non soltanto in fase di crescita adolescenziale. L'essere rifiutati, ecco, nella cultura maschile ancora questo non si è sedimentato e non è ancora presente, e dall'altro teniamo conto dell'età. 17 anni è un'età dal punto di vista della maturazione dell'affettività ancora estremamente fragile, ancora estremamente critica, e tra l'altro questa criticità nei sentimenti si sta allungando anche all'età adulta. Ora sul fatto indagano le forze dell'ordine, vogliono capire come siano andate effettivamente le cose e perché il ragazzino abbia riportato ustioni sul 60% del corpo, braccia e gambe in particolare. Compito invece dei familiari stare particolarmente vicino a un ragazzo dalla personalità molto delicata. I segnali sono quelli tipici della fragilità, e quindi i segnali della fragilità sono visibili soprattutto nel colloquio. Ecco, io credo che la grande risorsa oggi, ed è una risorsa spesso assente, è quella del colloquio, del parlare, del parlarsi, del comprendersi, dell'aprirsi all'altro. Credo che questa oggi sia chiaramente, io direi, psicoterapeutica, nel senso pieno della parola.